pillole di Non Solo Suoni Christmas Edition. Anche a Natale la storia della musica passa da noi. Bentornati a questo nostro terzo appuntamento del periodo delle feste per proporvi una canzone a tema molto famosa. Si tratta di Someday at Christmas, un brano che abbiamo scelto nella versione di Stevie Wonder e Andra Day. Andiamo dunque prima al 1967, ma ricordando che si tratta di una canzone cult tra quelle natalizie, tanto che per esempio la cantarono in una loro versione anche i Jackson 5 nel 1970 o Mary J. Blige nel 1999, o ancora di recente ne ha realizzato una cover anche Justin Bieber nel 2011. In realtà nell'interpretazione di Stevie Wonder questa Someday at Christmas è diventato anche un album uscito proprio nel 1967 e pubblicato dalla Tamla, ossia la Motown. Ne era il primo singolo estratto e come autori questa canzone ha Ron Miller e Brian Wills. Tra l'altro, tutto il disco, naturalmente, e come si intuisce facilmente, aveva brani come Silver Bells o L'Ave Maria di Schubert o ancora The Little Drummer Boy o ancora The Christmas Song. Per Stevie Wonder arrivava in una fase molto giovanile, forse acerba per certi versi, visto che aveva solo 17 anni, ma non a caso era già noto, considerato un bambino prodigio. Visto che si era avvicinato al mondo della musica, lui, affetto da una retinopatia per complicanze nel parto e postparto, a soli 3 anni e a 4 suonava già il piano. Polistrumentista, capace di dare vita al basso, alle tastiere, alla batteria, alle percussioni e all'armonica a bocca, è stato anche, non a caso nuovamente, l'artista più giovane che abbia mai raggiunto la vetta della classifica Billboard a soli 13 anni e il primo artista ad aver avuto una hit contemporaneamente nelle classifiche di musica pop e di R&B. Come sappiamo ha inciso numerosissimi successi per la nota etichetta Motown come Fingertips nel 1963 vincendo ben 25 Grammy Awards, ma è stato nel 1973 che ha ottenuto il primo successo planetario con il singolo Superstition tratto dall'album Talking Books del 72. Raggiunse la prima posizione nella Billboard Hot 100 e vinse anche il Grammy Award alla migliore canzone R&B e il Grammy per il Best R&B Vocal Performance nella categoria maschile. 7 anni prima invece il nostro singolo natalizio di oggi, che poi reincise insieme ad Andra Day, ossia all'anagrafe Cassandra Monique Batty, cantante e attrice americana. Ma qual è dunque il legame tra questa interprete così giovane, classe 1984, e Stevie Wonder? Beh, a notarla era stata Kay Millard, moglie proprio di Stevie Wonder. Dopo la firma di un primo contratto con la Warner Bros. Records, ecco che Andra ha cominciato a registrare alcuni brani come cover o mashups, come appunto il nostro di oggi, al quale vi lasciamo, ma non senza dimenticare che, non senza ricordare ovviamente che nella carriera finora vanta anche collaborazioni con artisti del calibro di Lenny Kravitz, di cui ha aperto i concerti nel 2015, anno di uscita proprio della canzone di oggi nella versione scelta da noi. Buon ascolto!